quando ci si approccia al tema del commercio elettronico, un aspetto fondamentale da tenere in considerazione è sicuramente quello della fiducia. Infatti chi vende e chi compra online non può conoscersi fisicamente, quindi non può avere un contatto determinato dal rapporto personale, e quindi è necessario capire dove e quali informazioni reperire sull'altro, di modo da capire se fidarsi dell'altro e quindi realizzare poi la transazione, l'operazione commerciale. Da questo punto di vista quindi diventa importantissimo che nell'ambito del commercio online si capisca dove reperire le informazioni, e dal lato del consumatore ovviamente, e invece dal lato del venditore quali informazioni mettere a disposizione del potenziale consumatore. Questo è ancor più importante nel momento in cui si commercializzano dei prodotti che riguardano categorie di destinatari, di soggetti con delle particolari esigenze, quali possono essere ad esempio i bambini. Un altro elemento da tenere in importante considerazione è che oggi come oggi la buona reputazione dell'impresa è dettata non solo dal prodotto, dalla qualità del prodotto in sé, ma anche dal fatto che l'impresa tenga un comportamento socialmente responsabile, cioè quello che si definisce comportamento socialmente responsabile, cioè in altri termini i consumatori oggi sono interessati anche a conoscere se le materie prime che sono state utilizzate per realizzare il prodotto siano state estratte nel rispetto dell'ambiente, se il ciclo produttivo sia stato realizzato nel rispetto dell'ambiente, così come nel rispetto dei lavoratori, se l'impresa sia un'impresa che tiene rapporti corretti sia al proprio interno che al proprio esterno, se l'impresa sia per esempio un'impresa interessata, impegnata in progetti che riguardano la sostenibilità ambientale piuttosto che la sostenibilità sociale. Quindi in questo ambito è importante analizzare anche tutti quegli aspetti che riguardano la cosiddetta responsabilità sociale delle imprese, il fatto che cioè l'impresa realizzi la propria attività, quindi comunque faccia profitto, ma in collegamento anche alla società e alle esigenze della società. È quindi importante, cosa che verrà fatta nell'unità relativa, analizzare, cioè comprendere di che cosa si tratta, che cosa ci riferisce quando si parla di rapporto tra impresa ed etica, e analizzare tutti gli strumenti ad esso collegati.